In questi anni ti ha mai pesato prenderti cura di me? No. Mi ha fatto sentire speciale. Ci sono ottime probabilità di riuscita. Già dal primo giorno vedrà delle ombre. In quattro settimane arriverà a sette decimi. Adesso voglio che conti da dieci a uno. Dieci. Nove. Gina! Amore. Riesco a vederti. Che succede? È diverso da come lo avevo immaginato. Sei delusa? Non intendevo questo. Allora cosa? È diverso. Non ti ho mai vista con un vestito così. Lo dici come se fosse una cosa brutta. Non ti riconosco, tutto qui. Chi era il ragazzo con cui parlavi? Sei cambiato. Sei tu ad essere cambiata. Non hai più bisogno di me. Mi fai paura. Queste non sono le gocce che ti ho prescritto. Dove le hai prese? Mi amavi di più prima. Quando eri cieca? Potrei farti la stessa domanda. I can't read you. I can see you looking back. As the story fades to me.